Il mio nome è Capitano Jack Sparrow Avrete anche sentito girare voce che Jack Sparrow sta reclutando una ciurma Per intraprendere un viaggio alla fonte della giovinezza Non vero, proprio no Ma anche se non fosse non vero A voi non interessa unirvi a me, no? Morte sotto di noi Che facciamo vela? Per la fonte della giovinezza Potete guidare una spedizione Voi siete Jack Sparrow Avete omesso un capitano, mi pare Corre voce che... Jack Sparrow sia a Londra Deciso a trovare la fonte della giovinezza Non essere sciocco, Jacky La fonte ti metterà alla prova Era proprio necessario? Signori! La fonte è il premio Solcheremo i mari delle sirene Alla via così Che gioco fai, Jack? Solo per dirvi che prendo il comando della nave Niente di personale Farro vena a chi ho a terra con la cabeza È meglio per voi se per ora Venere, state lì I pericoli abbonderanno In specie Sirene Zombie Barba nera Terrore degli altri pirati Se io non raggiungerò la fonte Di certo non lo farai tu Hai finito? Direi di sì È cominciato Ritorna! Siamo o no, uomini del re? Com'è che non riusciamo a vederci senza che mi punti contro qualcosa? Ecco il Jack che conosco Vendete, caro la pelle! Mi è mai capitato di stare in un posto molto alto E voler saltare? A me mai Avete visto tutti? Perché col cavolo lo faccio un'altra volta Grazie 巨大的 A me A A A A Grazie a tutti.